Io sono biancolatte, amo tanto il sole e il mare Mi fa scottare, ah, mi fa scottare Appena io mi abbronzo sai comincio a bruciare Mi fa incendiare, ah, mi fa incendiare Sembro sempre un tedesco o un malato terminale Faccio cagare, ah, faccio cagare A sto punto c'è soltanto una cosa qua da fare Si fotta il mare, ah, vado a sciare, ah Voglio di mangiare torte, magari per tutta la notte Invece devo rimanere a dieta con l'allenatore Vorrei mangiare un bignè, soltanto un bignè Non chiedo la luna, soltanto il patè Un po' di Nutella con il pancarè Invece mangio e vuole Dove vai? L'estate comincia adesso Magari Saint-Tropez, Cuba, Canaria e Egitto Guarda che non serve cambiare città Il mare è bello, lo abbiamo anche qua Ma quale Ibiza, Miami, Pongo, Arizona Fatti la vacanza a Terrona Io non riesco a dormire manco alle tre Il motivo è chiaro a tutti, già lo sai perché Le zanzare mi pongono ogni due per tre Non la riesco a vedere sta bastarda Uh, dove sei? Ti ammazzerei Uh, dove sei? Sono già le sei Quest'estate ne ne infischio Per agosto, agosto e arsizio Ma che bello il cemento E non ci penso più, e non ci penso più Sono al verde, sono al verde Non avrò neanche l'aumento Mi guardo, il mare è qui sul bidet Non ho più soldi fra te Non ho più soldi fra te Minchia che caldo, son qui che sudo Qui che sudo, si lo giuro Ti scongiuro Vorrei un ventilatore bello grosso E il clima fisso Sembra a 18 gradi in ogni posto Amore, mi dispiace Non ti amo più È finita L'ex tipo è tornato E chiede di te Dopo tre mesi a farsi Tante tipeo Ma muori lento Il nuovo approccio Quindi devo ripeterlo Parisci santo e Dio Amore Per il weekend porti il trolley o la borsa Mi porto l'armadio e non mi sbaglierò Il bagaglio a mano e un po' da barboglio Porto di tutto Sarà un dolor Che magari piove o c'è troppo sole Frate guarda che bel culo Quella la fidanzata mia Ma perché io non sto muto Comunque mi faccio tua zia Cosa? Ma giuro che se non la smentite con sti palloni Vi prendo Ammazzate Dammi un bacete Se voi giocate Vi prendo in faccia Ammazzate Ciao ragazzi Sono Mandela Su questa nuova parodia Tormentone estivi 2017 Se il video vi è piaciuto Mettete un pollice in su E arriviamo a 160.000 like Yahoo Per l'ultimo video ufficiale della stagione Noi andiamo un attimo in vacanza Noi vi ringraziamo per averci seguito fino a quest'oggi Grazie per i like Grazie per i mi piace Forse uscirà un vlog prossimamente Ma i video ufficiali torneranno a settembre E noi vi auguriamo buone vacanze ragazzi Divertitevi E voi che siete belli Rimolchiate Perché noi siamo decessi Quindi non lo faremo Eeeh Un saluto Pantelliano a tutti Se siete arrivati a questo punto del video Commentate con Gabbiani Che qua ce ne sono un sacco Dove? Ah infatti Non ho capito Da dove è uscito questo Gabbiani Eh lo abbiamo immaginato Si sogna i gabbiani Buona estate